Pronti quando la donna entra in casa I zecchelle ibele, voi andate all'orto Yo-yo-sele, prendiamo il formaggio sulla staccionata E io chiappo quella gallina E io... posso prendere quelle ciliegie Che c'è? Sono velocissimo Va bene, ma fa attenzione, questo non è un gioco Via! Presto, presto, sbrigatevi Prendiamo anche le patate Prisa! Sta arrivando il contadino L'altro, mamma! All'altro! All'altro! Ladronconi andrei! Ti prendo a colci, ti stacco le gambe nasce nere L'altro, mi ammazzo! Io mi ammazzo, L'altro! Che cosa gli faranno? A chi? A lei bene? Lo consegneranno i tedeschi in cambio di un po' di soldi Posso averne una? Certo Grazie! Grazie a tutti.